Cercheremo di discutere, di capire come affrontare questa fase, ma allo stato attuale posso rassicurare che il Partito Democratico, anche in provincia di Treviso, è forte e va avanti per la sua strada. Il segretario provinciale del PD Giovanni Zorzi incassa così l'addio al partito di Matteo Renzi, che segue di un paio di settimane quello di Carlo Calenda, entrambi determinati a dare vita a nuovi soggetti politici. Si va avanti, dice Zorzi, ma una riflessione è d'obbligo. Nei nostri territori in questo momento c'è chiaramente una preoccupazione per capire innanzitutto le ragioni di questa scelta, che ancora non sono chiare, per capire i programmi e la direzione che questo nuovo soggetto politico intende seguire. Detto questo, c'è la consapevolezza che le urgenze sono altre. C'è una prova di governo che non possiamo mancare, c'è da dare risposte concrete a famiglie, lavoratori, giovani. Diciamo che l'agenda delle priorità è altra e parla di autonomia, di sociale, di scuole, di territorio. Per ora a livello locale non cambia nulla, nessuna diaspora con il PD, sottolinea Zorzi, pronto a riaccogliere chi dovesse avere dei ripensamenti. Come sempre, come abbiamo affrontato fasi ancora più difficili di questa, ci confronteremo nei circoli, negli organismi preposti e cercheremo di ricavare anche da questo passaggio delicato gli stimoli giusti per affrontare le vere sfide del nostro territorio, prima fra tutti quello di costruire un'alternativa chiara e credibile alla Lega di Zaia e di Salvini. Il trevigiano Alessandro Gheno, segretario del Circolo PD di Santabona, il candidato sindaco di Vittorio Veneto Marco Dusso, alcuni dei renziani che potrebbero lasciare il partito. Vicino a Renzi era anche l'ex sindaco del capoluogo Giovanni Manildo, che in questo momento però la politica la vive da spettatore più che da attore. Gheno respinge l'ipotesi che quella di Renzi sia stata una mossa per tenere sotto scacco il nuovo governo. È chiaro che però l'influenza l'avrebbe avuta comunque anche se fosse rimasto un semplice senatore del Partito Democratico. Lui, come altri, non intende lasciare il PD sbattendo la porta. Ma a livello nazionale è stata anche un po' difficile la coabitazione e fare anche sintesi, diciamo, della politica. Sul livello locale non c'è stato questo livello di contrapposizione, quindi adesso vedremo come procederanno le cose, ma io credo che se ci saranno appunto delle persone che vorranno far parte di questa nuova realtà politica, l'importante è che avvenga tutto nel rispetto reciproco, insomma, di persone che hanno condiviso la stessa casa per molti anni.